Da polmone verde d'Europa a regione numero uno in Italia per consumo di suolo e questa è la triste parabola dell'Abruzzo che punta all'esempio padano dell'industrializzazione. Tra il 2017 e il 2018 la nostra regione è quella che ha cementificato di più rispetto al suolo totale già consumato. E' quanto emerge dei dati Ispra, secondo cui in totale si sono persi altri 282 ettari, 38 comuni hanno consumato più del 10% di terreno e 11 comuni più del 20% con Pescara Capofila che ha cementificato il 51,3% del suolo. E questa è sicuramente una delle motivazioni dei continui allegamenti subiti negli anni dal capoluogo adriatico che a volte hanno avuto anche tragici epiloghi. Palazzi e strade sorgono come funghi e il panorama è sempre più grigio. Nemmeno i comuni dei parchi nazionali sono esenti da questo processo. Pesco Costanzo e Pescasseroli hanno consumato oltre un ettaro ciascuno di suolo. L'allarme è lanciato dall'associazione ambientalista Forum H2O che sprona le istituzioni a un cambio di rotta. Intanto continuano imperterrite tutte quelle azioni che mettono a rischio il patrimonio naturalistico abruzzese come ad esempio la costruzione della centrale SNAM di Sulmona con il relativo metanodotto, progetto approvato anche dal Ministero dell'Ambiente. A dimostrazione di come, anche oggi che le questioni ambientaliste sono tornate di moda e nelle bocche degli opinionisti televisivi, di fronte alla speculazione economica non c'è natura che tenga.